Buonasera, abbiamo qua con noi il nostro amico Berdy DJ che suonerà stasera all'Overight qui all'Alter Ego, benvenuto su TV Pigna, cosa ti aspetti da questa serata? Di divertirmi, di spaccarmi, di spaccare gli altri, si divertano tutti quanti Una bella serata, magari bene tanto, che così, un'altra un'altra, ecco Di smaccarmi a merda Spero di non sboccare Eh, spero anch'io di non sboccare Spero di essere vivo domani mattina Boh, spero della buona tecno Tante belle cose Per cosa ti batteresti fino al rischio della vita? Ah, per la figa Per il vero amore Per che l'alcol fosse... Sì, eh Fosse... la tua grammatica fa cagare Per la figa Per la mia ragazza Per Gesù mi sembra ovvio La violenza serve a risolvere i problemi No, assolutamente no, anzi Sono contro la violenza Si discute e si risolve tutto Dipende dal contesto Cioè, se tipo... La mia mura mi tradisce con un'altra Ovvio che vado a dargli l'altra Solo se mi insultano la mamma Per determinate cose, sì In vacanza dove e con chi? In Brasile, con tutte quelle che me le danno A Las Vegas, con Alan Gironato da Leoni Eh, non so, in cruciera da qualsiasi parte con chiunque In cruciera Con te Con te Bella la cruciera, io ci sono stato Sulla costa Concordia Con lei? Da qualunque posto, qualunque parte Ah, è tua amorosa? Faccio, faccio Se potessi far scomparire qualcuno con lo schiocco delle dita Chi faresti scomparire? Ehm... Allegri La strunza della mia ex Amici falsi, tutti Cosa bisogna avere nella vita? La figa Due palle così La figa Soldi al col donne I coglioni I coglioni Il tuo punto debole? Reggere poco l'albo Più meglio Cosa ti infastidisce di più al mondo? Non avere accanto la persona che mi serve Volete dire qualcosa a TV Pigna, una vostra riflessione che volete condividere con tutti? Sì, ma... Ragazzi, vi chiedo Gentilmente una cover per il mio telefono Perché quella mia ormai l'è luminata Eh, sì L'è tutto rotta Voi pensate sempre a spaccarvi E fino a quando abbiamo questa età bisogna veramente ammazzarci Dopo il futuro sarà più avanti Radioso Spaccatevi i butti Spaccatevi i butti